Bronchite notturna Si abuia, si acquatta, e poi si accalora, si intristisce malnata e si addolora, sconquassa il petto, graspa di gronghi, sgroppa, bofonchia, aggrufola, gronda, ancora rabuffa, scrosta e poi graffia, arrota le frese, insiste stizzosa, tossisce ancora, motore freddo da avviare al mattino, stantuffo abbassato, saxofonato, si addormenta stremato, così stropicciato, o non dorme mai, che manca il fiato.